È uno dei brani della colonna sonora che Armando Trovajoli scrisse per C'eravamo tanto amati di Ettore Scola, 1974. È uno di quei film che fanno un po' da riassunto, fanno un po' da Bibbia, enciclopedia, storia, paese, vita. Scola nel 1974 guarda indietro e si domanda che cosa gli sia diventato il paese. Già allora se lo domandavano. E segue la storia di tre personaggi: Antonio Nino Manfredi, Gianni Vittorio Gassman e Nicola Stefano Sattaflores, che hanno combattuto insieme nella Resistenza, hanno coltivato i sogni del futuro, di un'Italia migliore e diversa, e adesso si ritrovano a fare un bilancio amaro di quello che è successo. Antonio è diventato un portantino, lavora in ospedale. Nicola è un intellettuale meridionale deluso della sua vita, anche se sogna, continua a sognare il cinema. E Gianni è il più cinico di tutti, ha sposato Elide, la figlia del palazzinaro Aldo Fabrizi, soltanto per interesse. Insomma, un bilancio amaro. E Scola lo attraversa anche con un personaggio femminile, quello di Stefania Sandrelli, che conosce in modi diversi i tre e alla fine si ritrova con Nino Manfredi. Dentro ci sta tutta l'atmosfera complessa, dolce, amara del nostro paese. E ci sta anche la storia del cinema, perché il film è dedicato a Vittorio De Sica e ci sono citazioni di Alain René, Roberto Rossellini, e poi una scena che è memorabile, perché Scola rigira insieme a Federico Fellini quella meravigliosa invenzione di Anita Ekberg e di Marcello Mastroianni che entrano in Fontana di Trevi. E questa è l'immagine forse più bella, più ricca e che ci fa ancora sognare. Già, perché c'eravamo tanto amati. Bam, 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 bam. Thank you.